Gemma che dicevi prima Massimo? Che ho apprezzato che non ha legato il nostro primo incontro Ora che c'entra Massimo? Ma scusa Costabile, tu non dici niente che sei fossilizzato su quella sedia? Sì, sì, dico Allora le butto lo zucchero addosso, chissà se addolcisce un po' Ma smettila che non riesci neanche a parare Con sicché rifarti le teppe, devi ritrovare la dignità Vita? Maria volevo dire che il grande pino donaggio Oh, senti, arriva il sudo che sono già nervosa come un cinghiale oggi Il grande pino donaggio Maria so per uscire, te lo dico, anzi non lo ascolto nemmeno Diceva che gli innamorati non sono poveri mai Quindi basta con queste critiche infondate Ma dici a me In generale Come ti ti sento? No, rimani in piedi Maria ce l'ha con me, non dà ogni corda No, dico che non bisogna intromettersi in generale Allora non venivi qui e ti facevi cavoli tua a casa tua A casa mia, a casa mia Pure questo io devo uscire subito Che scema Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti